La mia primavera Restavo in allungo su quel filo d'erba, verde acceso in tiro, mentre ricami rigavano il cielo di soffici nubi. Sbatteva di vento la vista a rimbalzo tra tiepide piante. Cadevo distratta, avvolta di luce nell'iride azzurra del giorno accecante. Esplosi i colori, restavano attenti in file confuse eppure perfette. Nei boschi sostava la mia primavera.